Allora, buonasera e benvenuti a tutte e a tutti. Questa è una serata molto speciale per la città di Vittorio Veneto, che ha il piacere, l'onore e anche l'emozione di ospitare un luminare della medicina e della scienza conosciuto in tutto il mondo. Non è semplice, banale riassumere in poche parole chi è il professor Garattini. Ci proviamo. Oncologo, farmacologo, ricercatore e divulgatore di fama mondiale. Nel 1963 ha fondato e poi diretto l'Istituto di Ricerche Farmacologiche Mario Negri, di cui ora è presidente. E a proposito dell'istituto vi do un numero. Sono oltre 4.000 i giovani laureati e tecnici che si sono specializzati presso l'istituto. Quindi è anche grazie al ruolo di formatore e ispiratore che professionisti eccellenti si prendono cura della nostra salute e soprattutto ci accompagnano in un percorso di prevenzione, che sarà il tema centrale di questa serata, molto caro al professor Garattini. Proprio per il suo appassionato impegno nella ricerca, per saper trasmettere ai suoi ricercatori la passione del sapere, del conoscere e andare sempre oltre, per il suo alto profilo culturale e scientifico che mette a disposizione della comunità, il professore ha ricevuto recentemente il premio Stand Out Man Award, che è solo l'ultimo di moltissimi riconoscimenti. Sono davvero tante le persone che dobbiamo ringraziare per aver reso possibile questa serata. Io inizio da due. Il direttore di chirurgia generale dell'ospedale di Vittorio Veneto, il dottor Ferdinando Agresta, che ha fortemente voluto Il dottor Agresta ha fortemente voluto il professor Garattini qui a Vittorio Veneto e si è fatto tramite perché questo fosse possibile. E poi la sindaca Mirella Balliana, che si è spesa in prima persona per la buona riuscita di questa iniziativa. E questo è un evento inserito all'interno delle iniziative del progetto Shares, finanziato dalla Regione Veneto e ideato e coordinato dall'assessorato alla città inclusiva del Comune di Vittorio Veneto, un progetto per migliorare l'equilibrio fisico, psicologico e per la socializzazione delle persone anziane di Vittorio Veneto. E a proposito di Regione, abbiamo ricevuto e leggiamo con molto piacere due messaggi. Il primo è dell'assessore Manuela Lanzarin, che non ha potuto essere presente questa sera e che ci dice che è certa del successo dell'iniziativa e desidera rivolgere i più cordiali saluti a quanti stanno partecipando. Il secondo messaggio che vi voglio leggere arriva dal presidente della regione Luca Zaia, ve lo leggo per intero. Vi affido questo mio plauso per questo incontro con il professor Silvio Garattini, stimato oncologo, farmacologo e ricercatore. Negli ultimi decenni i progressi scientifici e le innovazioni tecnologiche hanno reso la medicina preventiva più accessibile e più efficace. È importante che ogni persona comprenda il proprio ruolo nella protezione della propria salute. Educazione alla salute, consapevolezza dei rischi e l'adozione di comportamenti preventivi sono il primo passo per una società più sana. Ecco perché è essenziale promuovere la cultura della prevenzione non solo a livello individuale ma anche collettivo, tramite campagne informative e politiche sanitarie mirate, come quelle organizzate dalla nostra regione e quelle in collaborazione con altri enti e associazioni. Facendo rete si può fare differenza perché investire nella prevenzione è investire nel futuro e prendersi cura della propria salute è fondamentale. Concludo nel rivolgere il mio cordiale saluto al professor Garattini e a tutti i presenti. Presidente Luca Zaia. Allora, prima di entrare nel vivo della serata e lasciare, direi finalmente, la parola al professor Garattini, vorrei invitare qui la sindaca Mirella Balliana. Grazie Alessandra.
Rubo solo 2 minuti. Innanzitutto buonasera a tutti, siete numerosi, fuori ci sono più di 200 persone che purtroppo non possono entrare in sala e questo è significativo, penso, della stima e della gratitudine che tutti noi dimostriamo nei confronti del professor Garattini, che ringrazio tantissimo per la sua presenza. Noi siamo onorati di ospitarlo qua nella città di Vittorio Veneto e ancora grazie veramente di cuore. E, oltre a lui voglio ringraziare il dottor Agresta, perché è fautore appunto di questa serata, e con lui tutto lo staff della chirurgia dell'ospedale di Vittorio Veneto, e ringrazio anche tutti i medici presenti in sala, il personale infermieristico dell'ospedale Veneto, dell'ospedale di Vittorio Veneto, ma anche del territorio, no? Anche tanti medici di base, e a loro va la nostra stima e la nostra gratitudine per tutto quello che fanno quotidianamente all'interno delle nostre strutture e anche, ripeto, nel territorio. Inoltre ringrazio il dottor Benazzi, l'US2, che non è presente oggi in sala, ma ci ha mandato il patrocinio e quindi purtroppo aveva altri impegni. Ringrazio la Regione Veneto e ringrazio 2 consiglieri regionali che sono qui in sala con noi, Alberto Villanova e Sonia Brescacin, che poi magari daranno il saluto. E cos'altro? Vorrei anche ringraziare chi ha organizzato anche la serata, cioè il personale degli uffici del Comune di Vittorio Veneto, che sono sempre molto attivi, Prealpi Soccorso, che ci dà l'assistenza per quanto riguarda la sicurezza, la tenda TV che permette le riprese in momenti importanti per la nostra città come questo, e di nuovo io vi auguro veramente un buon ascolto e una buona partecipazione alla serata. Una cosa mi sono dimenticata, che era la cosa importante che avevo da fare, e ringraziare i sindaci del mandamento. Qui con me c'è Maria Rosa Varazza, Larry Pizzo, il sindaco di Capellammaggiore Sarmede, gli assessori di tutti i comuni contermini, da Cordignano a Tarzo, a Revine, a Fregona, il sindaco di Conegliano che arriverà a breve, e altri Fregona l'ho detto, e i Colle Umberto. E questo solo per dire che questa serata è stata patrocinata da tutti, è un modo di lavorare che abbiamo deciso di portare avanti come sindaci nell'ambito della sanità, che è l'ambito forse dove non esistono confini territoriali, e quindi lavoriamo tutti in gruppo per il meglio per la nostra sanità, in generale per la salute delle persone. Oltre a questo ambito noi siamo dell'idea di lavorare in altri ambiti anche su area vasta, quindi ringrazio di nuovo a tutte le amministrazioni per aver accettato, per aver dato il patrocinio, e auguro di nuovo una buona serata a tutti. Grazie. Grazie alla sindaca Balliana. Allora io vi porto degli altri saluti da parte del Vescovo che ci ospita questa sera, quindi ringraziamo anche tutto il personale del seminario per la preparazione della sala, e qui in sala c'è l'economo diocesano che ci porta appunto il saluto del Vescovo. A questo punto la sindaca ha nominato i consiglieri regionali, inviterei qui la dottoressa Sonia Brescacin a dire 2 parole. Buonasera. Siamo la provincia di Treviso, la provincia con l'aspettativa di vita più alta alla nascita a livello anche nazionale. Questo lo dobbiamo al servizio sanitario pubblico e quindi a tutti i professionisti della sanità, dirigenti medici, infermieri, operatori sociosanitari, tutti i collaboratori delle aziende sanitarie, degli ospedali del territorio. Qui da noi, qui adesso c'è Vittorio Veneto, Conegliano è a pochi chilometri, ma tutto il territorio che lavorano ogni giorno e che fanno ciò che a noi serve, e noi vi ringraziamo per questo, quindi per aver organizzato anche questa serata che è dedicata alla prevenzione, quindi dentro un piano della prevenzione regionale che guarda con attenzione al fatto che, se è vero che noi abbiamo un'aspettativa di vita alta, significa anche che quindi raggiungiamo livelli di età più importanti, e quindi abbiamo la responsabilità di mantenerci in salute e mantenerci con stili di vita il più sani possibili. E penso che aver scelto il professore che tra poco sentiremo, che lo leggiamo sempre con grande attenzione, perché oltre a essere un messaggio di grande coerenza che rappresenta anche con la sua stessa espressione di vita
che fa, però anche ci lancia sempre dei messaggi anche che sono quelli che ci permettono di fare i nostri click mentali e farci capire che dobbiamo dedicarci anche al tema della prevenzione della salute, che fa bene a noi stessi ma fa bene anche a tutti coloro che ci stanno intorno, alle famiglie. Quindi grazie davvero di cuore a tutti coloro che si sono adoperati per questa serata. Ringrazio la dottoressa Brescacin, che ricordo è presidente della Commissione Sanità del Consiglio regionale del Veneto. Invito il dottor Villanova, consigliere regionale. Grazie, buonasera a tutti. Innanzitutto lasciatemi ringraziare il professore per essere qui con noi stasera, per onorarci della sua presenza, ma prima di tutto voglio salutare la sindaca e salutare il dottor Agresta, grazie mille per l'invito e associandomi ai saluti che ha fatto la sindaca, lasciatemi veramente salutare tutto il personale sanitario dei nostri ospedali e qui veramente do un abbraccio da parte di tutta la regione, perché sappiamo che state lavorando in una situazione sicuramente non facile, questo lo sappiamo tutti, ma state mettendo veramente tanta passione in quello che fate e questo è importantissimo. E se l'aspettativa di vita nella nostra provincia è così, è anche e soprattutto grazie all'attività del personale sanitario. Penso che dopo il Covid l'attenzione per la propria salute sia arrivata ai livelli massimi, noi lo vediamo anche dall'aumento di quelle che sono proprio le attività anche dei nostri ospedali, più 20% solo l'anno scorso. Questo cosa vuol dire? Che siamo sempre più attenti alla nostra salute, alla prevenzione. La Regione Veneto ha sempre investito tanto sulla prevenzione, vi ricordo che proprio in questi giorni è stato abbassato anche l'età per entrare nel programma di screening per le mammografie a 45 anni, proprio per venire incontro a quello che è una richiesta che arriva dal territorio. Però sappiamo che anche questa ricerca di prevenzione e di salute molto spesso va anche in canali sbagliati. Sappiamo che molta gente si affida a quello che vede su Facebook, su Instagram, sui social, e invece la presenza di tutti voi qui stasera ad ascoltare un luminare come il professor Garattini, insomma, ci fa capire che quando ci parla di salute bisogna affidarsi agli specialisti, bisogna affidarsi a chi sa di quello di cui sta parlando, ai medici, a persone preparate. E vedere tutti voi qua, vedere le tante persone che purtroppo sono rimaste fuori, ci fa capire che siamo sulla buona strada. Quindi buon ascolto e buona serata a tutti. Grazie al consigliere Villanova. Allora, ci siamo, prometto, giuro, adesso non abbiamo i più saluti. Con grande piacere lascio la parola al dottor Agrestra per introdurre in maniera adeguata il professor Garattini e questa serata. Grazie e buona serata a tutti quanti. Buonasera a tutti. È strano, io sono abituato ad affrontare le emergenze, ma in questo momento sono molto emozionato. E vi rubo 5 minuti, scusate, me lo dovete. Ieri sera vedevo una pubblicità di un bambino che diceva cosa voleva fare da grande. Io quando sono arrivato qua, nel 1990, ho avuto il grande onore di poter conoscere il professor Garattini nel 1992, perché il mio allora primario, il dottor Tognetto, mi mandò a Milano per uno studio multicentrico. E io, dottorin di quel tempo, pensavo, ma tu da grande cosa vuoi essere? Io vorrei diventare come il professor Garattini. Perché è una persona splendida, mi ha insegnato a fare ricerca. La ricerca che non è premio Nobel, è anche premio Nobel, ma il premio Nobel è uno. La ricerca è condivisione. La ricerca vuol dire mettere insieme la propria esperienza. E un'altra cosa molto importante, mi ha detto che per poter condividere bisogna parlare la stessa lingua, se no non ci capiamo, se no è un torre di Babele. E devo dire che proprio grazie a lui e grazie anche a un altro personaggio che ho qui, scusate, lo devo citare perché per me è importante, il professor Corcione, che è un chirurgo, allora era presidente della società di cui io facevo parte, abbiamo iniziato noi, piccolo ospedale di periferia, a cercare di mettere insieme tutti i chirurghi per parlare tutti la stessa lingua. E il professor Garattini era con noi. Era il 2010 e abbiamo continuato con il professor Garattini, con cui oggi mi dà l'onore di potergli dare del tu. Io, piccolo chirurgo di periferia, posso dare del tu al professor Garattini, e la cosa più bella è stato 2 anni fa, 2022, quando col professor Garattini tutti i chirurghi italiani hanno fatto un libro bellissimo pubblicato dove si parla del paziente fragile. Bene, i chirurghi riconoscono la fragilità del paziente, questo grazie anche a chi ci ha insegnato a fare ricerca, che credetemi non è una cosa facile. Sono contento che il professore è qui, onestamente il professore doveva essere qui con noi per domani, perché noi domani, grazie anche al
a chi crede in noi. Abbiamo un incontro riservato a noi medici nell'ospedale di Vittorio, per motivi che poi lui, se vuole, vi spiegherà domani, non ci potrà essere con noi, ma lui ha voluto essere presente qui nella nostra città. Fa la differenza, questa città fa la differenza. Un'ultima cosa, questo lo devo dire, professore. Il professore la settimana prossima farà 96 anni. Quindi pensare di averlo qui con noi è una grande cosa. Vi ho rubato troppo tempo. Grazie Vittorio Veneto, grazie Sindaco, grazie colleghi, grazie professor Corcione, ma grazie professor Garattini. Buonasera a tutte e buonasera a tutti. Si sente? Sì? No? Si sente? Grazie intanto di questo invito, sono molto lieto di essere con voi e di poter parlare dei problemi che ci devono interessare, perché quando parliamo di salute evidentemente parliamo della cosa fondamentale. Senza salute non c'è vita, senza salute non c'è economia, senza salute non c'è progresso e così via. Noi siamo abbastanza orgogliosi come italiani perché siamo uno dei paesi con una più lunga durata di vita. Abbiamo sentito anche prima, Treviso è in testa, il Veneto è certamente molto avanzato da questo punto di vista, ma la media dell'Italia, con tutte le sue differenze regionali, è in testa, è vicina al massimo, diciamo, della durata di vita di quello che abbiamo nel nostro mondo. Però, ci sono sempre dei però, se andiamo a guardare alla durata di vita sana, che è quello che ci dovrebbe interessare di più, scendiamo al 15° posto. Quindi non possiamo essere così fieri, perché è vero che duriamo lungo perché abbiamo un servizio sanitario nazionale che ci aiuta, ma abbiamo un problema, perché abbiamo 10-15 anni in cui abbiamo una cattiva qualità di vita, perché ci sono molte malattie, soprattutto a carico delle persone che sono più anziane. E quindi è molto importante che ci chiediamo perché, come mai c'è questa differenza, che fra l'altro annulla anche le differenze di genere, perché la durata di vita è per 81 anni circa nel maschio, ma è di 85 nelle femmine. Se andiamo a vedere la durata di vita sana, praticamente sono allo stesso livello, perché le donne perdono il vantaggio che hanno sulla durata di vita totale. Allora perché? Perché succede questo? Succede questo perché la medicina ha puntato la sua attenzione sulle cure. Voi direte, cosa deve fare la medicina se non curare? È vero che è importante curare e, diciamo, per evitare ogni problema, diciamo subito che certamente curando abbiamo fatto grandi progressi, abbiamo farmaci più importanti. Io che ho un lungo chilometraggio ho visto tanti miglioramenti, tante cose che non si potevano fare una volta oggi si possono fare. Pensate ai trapianti d'organo, pensate a tutta una serie di cose, pensate al fatto che c'è una durata di vita importante in più per chi ha un tumore rispetto a quello che c'era una volta. Insomma, ci sono stati grandi vantaggi, però il fatto di occuparsi delle cure e solo delle cure ha creato un grande mercato, che è il mercato della medicina, che è uno dei più grandi mercati. Più di 200 miliardi di euro è il mercato della medicina in Italia. E cosa fa il mercato? Ci sono dei mercati che vogliono diminuire? Ci sono dei mercati che vogliono rimanere costanti? Ogni mercato aumenta e quindi anche il mercato della medicina non fa altro che aumentare.
e continua a aumentare. Se andate a vedere le spese non fanno altro che aumentare, sia quelle del Servizio Sanitario Nazionale, quello che derivano anche dalla tasca di molti di noi. Quindi aumenta, e per aumentare che cosa fa? Beh, ha tutta una serie di vie che cerchiamo un po' questa sera di sviluppare per dare un'idea di cosa vuole il mercato. Beh, una prima cosa che fa il mercato è quella di condizionare molto la legislazione, perché il mercato ha in mano i politici, perché ha modi per ricattare il politico. Se tu non mi dai questo, lascio a casa 50 persone, e quindi evidentemente questo è un modo molto importante, e quindi ricatta. Cosa dice la legislazione? È molto importante cosa dice la legislazione. Come sapete, l'avete imparato con il Covid, che c'è l'EMA, ma l'EMA è quella, l'autorità regolatoria europea che autorizza i nuovi farmaci. Però l'EMA agisce in base a una legislazione, e la legislazione cosa dice? Dice che per autorizzare un nuovo farmaco ci vogliono 3 caratteristiche: qualità, efficacia e sicurezza, che sono molto importanti, nessuno può dire che non siano importanti. Però se riflettiamo, cosa non ci dicono queste 3 caratteristiche? Non ci dicono quello che interessa al mercato, cioè non ci dicono che dobbiamo sapere se questo nuovo farmaco è meglio o peggio di quelli che già abbiamo per quella indicazione terapeutica. Abbiamo 75 farmaci che agiscono nel diabete, il nuovo che viene deve avere qualità, efficacia e sicurezza, e va benissimo, però cosa rappresenta rispetto a quello che già c'è? E questo non lo sappiamo, perché non viene richiesto, e quindi i nuovi farmaci verranno provati indipendentemente, ma questo giova al mercato, perché ogni industria potrà dire il mio è il farmaco migliore. Se non facciamo confronti, se non siamo obbligati a fare confronti, come facciamo a sapere cosa è meglio e cosa è peggio? Come fanno a sapere i medici cosa è meglio e cosa è peggio? Come prescrivono? Beh, prescrivono sulla base di quello che dice l'industria. Non ci sono altre vie, perché non abbiamo un'informazione indipendente di cui poi cercheremo di parlare. Abbiamo solo l'informazione di chi vende, e questa informazione ce l'ha non soltanto a carico dei medici, ma le società scientifiche di cosa vivono? Della sponsorizzazione delle industrie. Molti dei congressi di cosa vivono? Solo della sponsorizzazione delle industrie. Perfino le società dei pazienti sono sovvenzionate dalle industrie. È chiaro che è molto difficile essere indipendenti da questo punto di vista. Quindi vi dicevo che c'è il problema che non sappiamo, e sarebbe molto importante, perché se facessimo dei confronti, se il farmaco è peggio di quelli che già abbiamo, non lo proveremmo. Se è uguale agli altri, perché approvarlo? E se è meglio, devono andare via tutti gli altri, e questo evidentemente non fa comodo. Ma poi c'è un altro aspetto che è importante nell'atteggiamento del mercato, è quello che possiamo definire la diminuzione di quella che viene considerata la normalità, cioè 240 mg per decilitro di colesterolo. Tutti noi, quelli che sono medici qui, hanno studiato che è il livello di normalità, quindi se abbiamo quello va bene, ma il mercato cosa fa? Il mercato dice no, se è 220 è meglio, ma se diventa 220 vendo molto di più, e se dice addirittura 200, o addirittura quello che sta dicendo adesso, che deve essere il più basso possibile, nessuno sfuggirà a un trattamento con una statina. Ma è necessario? No,
non è necessario, potrebbe essere importante per quel piccolissimo gruppo di pazienti che hanno tanti fattori di rischio, ma non è una regola che possiamo applicare, ma fa comodo al mercato. E così la pressione arteriosa 140-90 è sempre stato normale, però adesso si dice ah no, 130-80 è meglio, e addirittura anche un pochino di meno, e questo diciamo è quello che ci viene detto. È quello che ci viene detto. Il diabete è la stessa cosa. Noi abbiamo sempre considerato che 100 milligrammi di glucosio nel sangue al mattino è un normale. Oggi si comincia a dire no, potrebbe essere prediabete, ma se è prediabete devo prendere un farmaco, devo fare qualcosa perché mica voglio avere il diabete. Ecco, questo è un esempio di come il mercato tende ad aumentare, cioè abbassa i livelli di normalità e ormai è diventata una specie di regola. Ma non soltanto questo, cioè il mercato tende a confonderci un po' le idee, perché non è che sia così importante il livello di colesterolo. Il livello di colesterolo non è una malattia, averlo alto, l'ipertensione non è una malattia, avere la glicemia alta non è una malattia di per sé. La malattia dipende, ma solo in parte e solo in qualche caso, da questi fattori. Quindi noi li dobbiamo considerare dei fattori di rischio, non sono malattie, ma il mercato non vuole che le consideriamo fattori di rischio, perché a me del mio colesterolo francamente non è che poi mi interessi alla fine così tanto, mi interessa soprattutto di non avere un infarto cardiaco. E allora un'altra cosa che ci nasconde il mercato non ci dice quale è, diminuendo il colesterolo, la probabilità di non avere un infarto. Ci fa pensare che se diminuisci il colesterolo sei a posto, ma non è così. Tant'è vero che io vi posso dare dei numeri che nessuno mai mette a disposizione, che dovrebbero essere scritti sul foglietto illustrativo, ma non ci sono scritti, che non conosce neanche il medico, perché se nessuno glieli dice non è che il medico li possa conoscere, che è quello che in inglese è noto con il nome di NNT, che vuol dire number needed to treat, che vuol dire in italiano quanti pazienti devo trattare perché uno abbia un vantaggio, cioè quanti pazienti devo trattare con una statina perché uno non abbia un infarto cardiaco. E qui le cose cambiano molto, se lo sapessimo. Per esempio vi posso dire, prendiamo 100 persone che hanno fra 240 e 250 di colesterolo e li seguiamo per 10 anni. Dopo 10 anni cosa troviamo? Troviamo che ce ne sono 80 che stanno bene, indipendentemente dal loro livello di colesterolo. Non hanno fatto niente, li lasciamo andare per loro conto, non hanno fatto niente, 80 stanno bene. 20 hanno avuto problemi, cioè hanno avuto o un infarto o un ictus cerebrale, in alcuni casi fatali, in altri casi no, ma insomma questo è il quadro che c'è. Prendiamo le stesse 100 persone equivalenti, questi sono studi che sono stati fatti ampiamente ma che non vengono normalmente fatti conoscere, prendiamo queste altre 100 persone uguali a quelle di prima e li trattiamo invece per 10 anni con una statina e quindi avranno tutti il vantaggio che c'è, cioè la diminuzione del colesterolo. Anche qui andiamo a vedere come stanno le cose. Anche in questo caso troveremo 80 persone che stanno bene, che non hanno niente, che hanno preso la statina, ma anche se non l'avessero presa non succede niente. Poi ce ne sono 15 che
hanno avuto problemi più o meno fatali che riguardano l'ictus o l'infarto, e ce ne sono 5 che invece non hanno avuto. Ecco, questi sono i 5 dopo 10 anni su 100 persone trattate che hanno avuto un vantaggio. Se noi lo traduciamo in termini di quel numero NNT che vi dicevo prima, il numero diventa 200, il che vuol dire che noi dobbiamo trattare 199 persone per un anno perché una non abbia la malattia, ma ne trattiamo 199 inutilmente, e questi 199 graveranno sul Servizio Sanitario Nazionale per via della spesa, ma anche perché avranno molti effetti collaterali. Molti di voi sanno che le statine danno problemi muscolari spesso molto importanti e spesso anche molto gravi, e tanti altri effetti collaterali che in parte conosciamo, in parte non conosciamo perché non ce li vogliono far conoscere, e così via. Cioè, se noi andiamo a guardare questi NNT, per esempio, troviamo che per il diabete dobbiamo trattare 125 persone per 5 anni perché una non abbia un'ospedalizzazione, ma ne trattiamo 124 inutilmente. E così, diciamo, accade per molte altre cose, per molte altre tipo di trattamenti. Ecco, quindi, dove sta il problema della informazione e dove sta il problema che vi dicevo prima, cioè l'eccesso di attenzione alle cure fa sì che ci sia questo aspetto. Ma poi non c'è soltanto questo, ci sono anche tanti altri aspetti, non abbiamo purtroppo il tempo per descriverli tutti, ma ve ne voglio dire uno perché questo riguarda metà dell'universo. Cioè, noi come studiamo i farmaci? Li studiamo fondamentalmente nel maschio. Tutti gli studi che facciamo sono fatti nel maschio, cominciando dalle cellule in vitro, poi usiamo gli animali per studiare nuovi farmaci, non possiamo andare direttamente nell'uomo, dobbiamo prima essere sicuri che il farmaco... Ma cosa usiamo? Usiamo animali maschi, perché le femmine con i loro cicli ci danno fastidio e quindi usiamo maschi. Poi, quando abbiamo fatto tanti studi, arriviamo all'uomo, e nell'uomo arriviamo alla parte clinica, dove classicamente si fanno 3 fasi. La prima fase è quella di stabilire qual è la dose che viene tollerata, si fa nel maschio, si fa nei volontari. La seconda fase è quella di capire se qualcosa succede o no in termini di efficacia, e si fa nel maschio. La fase 3, che è quella molto importante, lì un po' di femmine si introducono, però se ne introducono relativamente poche, per cui alla fine per più del 70% dei farmaci che agiscono in malattie che avvengono nel maschio e nella femmina non sappiamo quale è l'effetto nella femmina, e quindi la femmina prende quello che è stato stabilito nel maschio. E questo, diciamo, è molto grave e anche illegale, perché dovrebbe essere scritto sui foglietti illustrativi: questo farmaco non è stato studiato nella femmina. E voi lo trovate scritto, per esempio, per certi casi dei bambini: questo farmaco non è stato studiato nei bambini con meno di 12 anni o con meno di 6 anni, ma non c'è scritto per la donna. Cosa dovremmo fare? Noi lo sappiamo in partenza, ci sono tanti studi che dicono che la stessa malattia non è uguale nel maschio e nella femmina, non è uguale per frequenza. Perché, per esempio, se prendiamo il Parkinson è 3 volte più frequente nel maschio che nella femmina. Per sintomi
sempre per prendere il Parkinson. Nella donna sono soprattutto i tremori, nel maschio è soprattutto la rigidità. E poi per gli esiti, per i risultati finali è diverso nel maschio e nella femmina, non è la stessa cosa, ma lo stesso concetto di patologia molte volte è maschile. Pensate all'infarto cardiaco. Cosa sappiamo dell'infarto cardiaco? È un dolore che colpisce lo sterno e poi va verso il braccio sinistro, ma questo è il dolore nel maschio. Nella femmina molto spesso il dolore è sempre nello sterno, ma va verso il basso, e molte donne finiscono dal gastroenterologo invece che dal cardiologo. Ecco come. E poi abbiamo tutto il problema del farmaco nella donna. Noi oggi sappiamo molto bene che nella donna il farmaco viene trattato in modo diverso, perché l'assorbimento è diverso di un farmaco, perché gli enzimi, cioè le proteine che metabolizzano il farmaco nel fegato, sono diversi nel maschio e nella femmina. Non abbiamo gli stessi metaboliti che si formano nello stesso modo. L'eliminazione dei farmaci è differente. Quindi abbiamo tutta una serie di differenze che cosa imporrebbero? Imporrebbero di avere 2 filoni di ricerca fin dalla partenza, uno per il maschio e uno per la femmina. Poi all'ultimo stadio, se le differenze ci sono, dovremmo fare uno studio, quello di fase 3, quello fondamentale, poi per l'approvazione, dovremmo farlo distinto per il maschio e per la femmina. Ma questo l'industria, il mercato non lo vuol fare perché costa il doppio e quindi non lo si vuol fare. Però noi condanniamo le donne ad avere terapie che non sono per le donne e ogni tanto scopriamo che questo genera dei problemi, perché vi posso dire per esempio che l'uso, recentemente insomma sono raccolti sufficienti studi per poter dire che l'uso in prevenzione primaria di aspirina per evitare l'infarto cardiaco non serve nella donna, mentre è attivo nel maschio. Ma la donna cosa avrà? Avrà pur sempre gli effetti emorragici che sono caratteristici dell'aspirina. Ecco, pensate alle centinaia di migliaia di donne che in questo momento stanno ricevendo aspirina che non serve a niente. Voglio essere preciso, nella prevenzione primaria, se uno ha malattie cardiovascolari il discorso può essere diverso, ma comunque non lo sappiamo, perché come vi ho detto, per la maggior parte dei casi noi non sappiamo la differenza fra i maschi e le femmine. Quindi questo è un altro elemento. Non parliamo poi dello studio dei bambini, non parliamo dello studio degli anziani. Pensate a tutti gli anziani che ricevono 15 farmaci al giorno, che devono stare ad avere una specie di memorandum giornaliero. Al mattino mezza pastiglia bianca, poi dopo c'è quella rossa, poi c'è quella verde, e tutto questo senza che, vi posso assicurare, possiate trovare un solo dato scientifico che dica che prendere 15 farmaci è meglio che prenderne 10, o prenderne 10 è meglio di prenderne 5. Non c'è. Invece sappiamo che creiamo una grande confusione, perché tutti questi farmaci, queste sostanze chimiche che abbiamo nel nostro organismo, interagendo fra di loro, non sappiamo neanche l'intelligenza artificiale è in grado di dirci che cosa succede alla fine. Però sappiamo che questi pazienti anziani, molto spesso che ricevono tanti farmaci, non sono certamente nelle migliori condizioni dal punto di vista della loro qualità di vita. Ecco, per non parlare poi, e potremmo andare avanti ancora un po', il mercato utilizza tanti altri mezzi per crescere. Un altro mezzo è quello della propaganda, la pubblicità. La pubblicità chi la fa? Chi vende. C'è una pubblicità di chi non vende qualcosa? Non c'è.
E però che cosa fa la pubblicità? Vuole vendere di più, e anche per le cose che sono, diciamo, di nessun significato ci fa capire che invece sono importanti. Pensate agli integratori alimentari, spendiamo, come italiani, spendiamo 5 miliardi all'anno, e certamente gli integratori fanno bene a chi li vende, ma non hanno nessuna base di natura scientifica, quindi sono soldi buttati, come molte purtroppo delle cose che trovate in farmacia, perché anche questo bisogna dire, che i farmacisti, che potrebbero essere fonte di grande educazione, in realtà sono diventati dei mercanti che vendono un po' di tutto, e purtroppo questa è un'altra realtà che è il frutto del mercato. È il frutto del mercato, perché il mercato, lo ripeto, vuole aumentare e soprattutto vuole evitare che noi abbiamo un concetto fondamentale, che è quello che potremmo, diciamo, riassumere dicendo che non tutte le malattie piovono dal cielo. La maggior parte delle malattie sono evitabili, dipendono da noi. E quindi, diciamo, pensate che abbiamo 4 milioni e mezzo di diabetici di tipo 2. Il diabete di tipo 2 è una malattia evitabile. Abbiamo scritto un libro, Diabete tipo 2, dal titolo a malattia evitabile, perché è evitabile. Dipende da cattive abitudini di vita, dipende praticamente da 3 fattori: dipende dall'alimentazione, dipende dal fatto di aumentare di peso, dipende dal fatto di camminare poco, di muoversi poco. Quindi se noi fossimo capaci di realizzare delle buone abitudini di vita, non avremmo il diabete. Se non avessimo il diabete, pensate a 4 milioni e mezzo di persone che hanno poi problemi visivi, problemi cardiovascolari, problemi renali. Pensate quanto gravano sul Servizio Sanitario Nazionale. Poi ci lamentiamo perché abbiamo le lunghe liste d'attesa, ma dipendono da noi. Siamo noi i responsabili, siamo noi che non facciamo quello che dovremmo fare, e che quindi creiamo poi un gran lavoro inutile da parte delle strutture del Servizio Sanitario Nazionale, che è un grande bene. Stiamo attenti a non perderlo, stiamo attenti a non ritornare al periodo prima del 1978. Stiamo attenti, perché è vero che abbiamo le liste d'attesa, è vero che c'è molta disuguaglianza, è vero che chi paga ha risultati e chi non paga peggio per lui, ma questo vuol dire ritornare indietro. Io ho vissuto quel periodo, molti di voi non l'hanno vissuto, quindi non possono saperlo, ma chi l'ha vissuto sa benissimo. Noi abbiamo avuto problemi in famiglia. Mio padre ha dovuto prendere un secondo lavoro per pagare medici, visite e farmaci. Stiamo attenti a non ritornare a quel livello, ma dipende da noi, perché se seguiamo il mercato continueremo ad aumentare la necessità di ricorrere al Servizio Sanitario Nazionale. E quindi pensate ai tumori: il 40% dei tumori è evitabile e muoiono ogni anno 180.000 persone di tumore in Italia, ma il 40% è evitabile. Pensate cosa vuol dire dal punto di vista del carico di lavoro che danno il 40% dei tumori, che sarebbe evitabile. Abbiamo ancora 12 milioni di fumatori in Italia, 12 milioni di fumatori. E il fumo, noi pensiamo che sia dovuto, che dia solo il tumore del polmone, ma il fumo è un fattore di rischio per 27 malattie, di cui molte non sono tumori. Per esempio, una cosa che normalmente non viene detta perché non fa comodo è che l'artrite reumatoide ha come fattore di rischio il fumo. Certi tipi di arterite hanno come fattore di rischio il fumo, ma non lo diciamo
perché manca la informazione indipendente e nessuno la chiede, perché in realtà fa comodo. Avete mai visto gli ordini dei medici che chiedono l'informazione indipendente? Ma chi la dovrebbe chiedere? Mica la deve chiedere il pubblico, e sono i medici che dovrebbero chiederlo, ma non lo chiedono perché alla fine fa comodo a tutti. E questo, diciamo, è un punto molto importante da considerare. Quindi fumatori, i fumatori non è che nuociono solo a se stessi, noi abbiamo a loro stessi, noi abbiamo, diciamo, una Costituzione che è molto saggia, perché la Costituzione dice che c'è la libertà, quindi nessuno vuole intaccare la libertà, uno ha la libertà se vuole di farsi del male, e vabbè, i fumatori vogliono farsi del male, però la libertà di qualcuno quando finisce? Quando intacca la mia libertà. Ma i fumatori non è che intacchino solo la loro libertà, fanno del male a tutta la società, perché per esempio cosa dobbiamo fare per avere il tabacco? Dobbiamo usare grandi quantità di terreno per coltivarlo. Sono circa 17.000 ettari che in Italia, perché siamo fra i principali coltivatori, che usiamo per coltivare tabacco, cioè li usiamo per coltivare veleno. E che cosa facciamo? Usiamo del terreno per coltivare il contrario di quello che dovremmo fare, cioè che sottraiamo alla forestazione, che è molto importante per mantenere un clima. Poi ci lamentiamo, andiamo in piazza a lamentarci per il clima con la sigaretta in bocca e con la scusa che tanto è inquinato. Ma chi inquina? Non dimentichiamoci che gli italiani fumano 50 miliardi di sigarette all'anno. Voi pensate alla quantità di sostanze cancerogene, infiammatorie, ossidanti che vanno nell'aria. E poi ci lamentiamo perché abbiamo tanti PM2,5, PM10, ma siamo noi che li produciamo. Pensate che abbiamo 50 miliardi di mozziconi che vanno sul terreno, e dove va a finire tutta questa porcheria? Va a finire nell'acqua e va a finire nei cibi. Ma siamo noi. E pensate anche al fumo passivo, che è ancora rilevante nonostante la legge Sirchia, che ha fatto certamente dei benefici, ma si calcola che ci siano ancora 1.000 persone che muoiono per fumo passivo. C'è ancora il 50% delle donne che fuma in gravidanza, con conseguenze per il feto e così via. Quindi abbiamo il diritto in qualche modo di difenderci, e quindi dovremmo fare qualcosa per rivendicare la nostra libertà, ma non si può quasi fare niente, perché appena c'è stato qualche sindaco che, diciamo, giustamente ha detto dove attendete i mezzi pubblici non si può fumare, tutti si sono scatenati contro la libertà. Si vuole togliere la libertà, ma si vuole togliere la libertà di chi? La libertà di chi inquina, che è un nostro interesse. E poi pensate all'alcol. Questa è un'altra sostanza cancerogena. Diciamo, soprattutto in queste zone non è molto popolare dirlo, però bisogna dirlo. L'alcol è come le sigarette, e l'alcol vuol dire che non c'è una soglia. Non è che si può dire come per le sigarette, non è che perché uno fuma una sigaretta non ha il rischio di tumore. Certo, ce l'ha meno di chi fuma 2 pacchetti, però c'ha il rischio. E anche chi beve un bicchiere di vino certamente ha un rischio, che è un rischio piccolo rispetto a chi beve un po' più di grappa, ma è sempre un rischio. In altre parole, non si diffonde l'idea che una sostanza cancerogena non ha una soglia, vuol dire che non c'è una quantità che sia uguale a 0 come rischio. Qualsiasi quantità comporta un rischio. E però qui abbiamo tutta una situazione che è completamente... Pensate alle differenze
che ci sono fra le sigarette e l'alcol. Sono tutte e due cancerogene, non c'è nessuna differenza. L'Organizzazione Mondiale della Sanità l'ha detto in modo molto chiaro, ma le sigarette si vendono in un certo posto e solo in un certo posto, e c'è una protezione per i minori, anche se poi non viene realizzata. Ma l'alcol si vende dappertutto. Vi immaginate che ci sia un festival della sigaretta? Ma c'è un festival del vino, e ce ne sono tanti di festival del vino. Quindi abbiamo delle situazioni veramente differenti che non possono andare avanti così. Fortunatamente l'industria se ne sta accorgendo, e quindi ci sono già per esempio delle birre che sono senza alcol e che sono indistinguibili praticamente dalle birre con alcol. Ci sarà del vino senza alcol, questo è tutto quello che succederà. Ci vorrà del tempo, ma entrerà questo tipo. E quindi parlavamo di buone abitudini di vita. Certamente fumo e alcol non sono buone abitudini di vita, e tenete presente che è un'altra cosa che si dice molto poco, ma ci sono tutti i dati scientifici che vino e alcol e fumo moltiplicano i loro effetti. Cioè il rischio di un tumore del polmone è 6 volte maggiore per chi combina fumo con alcol, e anche tante altre forme di tumore sono dovute, hanno questo, chiamiamo sinergismo, cioè un potenziamento dell'attività cancerogena, e questo lo dobbiamo tenere presente, perché sono rischi che corriamo e che potremmo evitare nel vantaggio nostro, ma anche nel vantaggio di tutti. E poi conosciamo tutte le buone abitudini di vita, poi dopo in realtà non le seguiamo, ma pensate alla sedentarietà. Noi siamo un paese di sedentari, camminiamo poco, e dovremmo camminare di più, perché il movimento è molto importante per la salute. Il movimento è circolazione, vuol dire portare maggiore quantità di ossigeno agli organi, vuol dire portare maggiore alimentazione agli organi, vuol dire mantenerli meglio. E l'alimentazione e la marcia, il cammino, qualsiasi tipo di attività è importante anche per l'alimentazione. È importante perché quello che succede camminando è che dalle nostre arterie si liberano delle sostanze che hanno la capacità di dissolvere i piccoli coaguli che si formano nei capillari del cervello e che uccidono i neuroni, perché se si occludono i capillari le cellule nervose non hanno l'alimento necessario, non hanno l'ossigeno necessario, e questo è molto importante, perché è un fattore di prevenzione, è un fattore molto importante dal punto di vista della salute. E camminare, si calcola che sia importante camminare almeno fra i 150 e i 300 minuti alla settimana, però per avere un vantaggio bisogna fare un po' di fatica, cioè camminare guardando i negozi non è esercizio fisico, bisogna camminare facendo un po' di fatica, cioè bisogna ansimare un po', come quando si fanno le scale, avere un aumento del battito cardiaco, e allora quello siete nelle buone condizioni, cioè fate un esercizio fisico che è utile alla salute. E poi c'è l'alimentazione, che è un altro argomento su cui potremmo parlare per una settimana. Cioè l'alimentazione come deve essere? L'alimentazione deve essere varia. Varia vuol dire non mangiare sempre la stessa cosa. Questo perché in questo modo abbiamo una gran quantità di tutti i micro e i macronutrienti di cui abbiamo bisogno per la nostra nutrizione. Se mangiamo sempre la stessa cosa abbiamo
degli svantaggi, perché i cibi sono oggi contaminati e se sono contaminati noi mangiando la stessa cosa accumuliamo quel contaminante. Se mangiamo cose diverse diluiamo anche i contaminanti. Quindi la varietà è molto importante, però attenzione, non è tutto uguale quello che mangiamo. Dovremmo mangiare una gran quantità, lo sappiamo tutti, di vegetali e di frutta, e poi di carboidrati complessi, possibilmente non purificati. Dovremmo poi mangiare un po' meno, diventa una piramide, un po' meno pesce, un po' meno formaggio, un po' meno tanto altro, fino a pochissima carne, soprattutto pochissima carne rossa, perché la carne rossa è un fattore di rischio per il tumore del colon. Potrei raccontare tante cose, ma non abbiamo il tempo per parlare di questo, ma la carne rossa, quando arriva nell'intestino, crea dei prodotti chimici che sono tossici sia per l'intestino sia per il cuore. Quindi dovremmo tenere, non voglio fare una propaganda per essere vegetariani, ma dovremmo fare in modo che la carne non superi i 150 grammi alla settimana, e invece abbiamo gente che mangia carne tutti i giorni e questo certamente non è utile per la salute, e dovremmo però fare in modo che la dieta, l'alimentazione sia varia e moderata, cioè bisogna mangiare poco, mangiare tanto fa male, e soprattutto attenzione a non mangiare troppi cibi che sono preparati industrialmente, perché sappiamo oggi che quelli che chiamiamo cibi ultraprocessati, che vuol dire quelli che vengono preparati per resistere a lungo, per rimanere lì, per andare nei frigoriferi, eccetera, sono dei cibi che nuociono alla salute. Si calcola, e ci sono anche recentemente degli studi fatti in Italia che fanno vedere che se nella nostra dieta mettiamo troppi di questi cibi industrializzati, la durata di vita diminuisce di 2 anni. E altri calcoli fanno vedere che aumenta l'età reale rispetto all'età demografica, cioè chi mangia questo tipo di cose, andando a vedere il suo DNA attraverso metodi che adesso qui non abbiamo il tempo per spiegare, ma danno la conoscenza che la persona è più vecchia di quella che non sia determinato dalla sua età effettiva. Quindi questi, e poi potremmo dire di tante altre cose che sono l'attenzione, l'uso del cervello è fondamentale se vogliamo diminuire la demenza senile, che è una delle cose che ci preoccupano. Teniamo presente che le buone abitudini di vita è dimostrato chiaramente che diminuiscono la demenza senile. Soprattutto è molto importante mantenere grande attenzione e interesse per la società, avere rapporti con tutti, non tirarsi indietro, non rinchiudersi, non stare nella propria casa, andare in giro, parlare, vedere, guardare, ascoltare. È molto importante perché teniamo il cervello attivo, e tenere il cervello attivo, e questo è molto importante per la gente che va in pensione. A me dà un po' di tristezza vedere la gente che mi dice c'ho ancora 38 giorni e poi vado in pensione. Che disgrazia, perché vuol dire che non ti sei preparato, vuol dire che non sai cosa farai dopo, e invece è molto importante, è importante saperlo, è importante. Quindi credo che il mio tempo sarà più o meno esaurito, ma
dovrei dirvi un'ultima cosa, cioè il discorso che ho cercato di fare ci porta a una considerazione, cioè che la medicina deve cambiare il suo obiettivo. Dobbiamo fare in modo che la medicina continui per le sue cure, ma abbia come obiettivo principale la prevenzione. Ma la prevenzione richiede una grande rivoluzione culturale, perché per cambiare il paradigma ci vuole una cultura differente, che non è quella di oggi. E quindi qui c'è molto da fare, tutti abbiamo molto da fare, i medici in particolare hanno molto da fare, i medici del territorio dovrebbero avere come compito principale quello di fare delle ricette di buone abitudini di vita. Tu devi mangiare questo tipo di cose perché, o devi mangiare meno di queste cose e scriverlo. Tu devi smettere di fumare, tu devi fare almeno 3 chilometri al giorno. È questo che si dovrebbe scrivere, che si dovrebbe fare, invece che continuare a aumentare i farmaci nelle ricette. È molto importante, ma poi i medici dovrebbero essere giudicati come le regioni, come tutte le organizzazioni. Avevi 100 fumatori, quanti ne hai dopo 3 anni? Quanti ne hai dopo 5 anni? Avevi 100 che bevono un po' troppo, quanti ne hai dopo un certo periodo? E qui naturalmente è molto importante che i medici diano il buon esempio. Questo, diciamo, è molto importante perché i medici che danno il cattivo esempio sono il miglior alibi per continuare ad avere cattive abitudini di vita, perché se lo fa il medico che sa tutto, vuol dire che alla fine poi non è così grave, non è così importante. Quindi dicevo, una grande rivoluzione culturale, e la rivoluzione culturale si fa attraverso le scuole. Noi purtroppo in Italia, e io mi auguro che ci sia qualche regione che dia il buon esempio, non abbiamo una scuola superiore di sanità, e noi avremmo bisogno di una scuola superiore di sanità dove formare i dirigenti. Oggi, per quanto siano bravi i dirigenti che abbiamo, però sono dirigenti che non hanno avuto una formazione specifica per fare quel lavoro, non hanno avuto certamente un'educazione alla importanza della prevenzione, e quindi questo è molto importante, che ci possa essere in futuro una scuola superiore di sanità. Ma poi soprattutto dobbiamo avere, e qui come genitori, come nonni, come tutto quello che volete, dovremmo cercare di spingere, di imporre che nella scuola ci sia la salute. Oggi non si insegna la salute nella scuola. La scuola italiana non ha questo tipo di insegnamento. Ci può essere qualcuno di buona volontà, e ce ne sono anche parecchi, ma noi abbiamo bisogno, basterebbe un'ora alla settimana in ogni classe in cui si parla di salute, purché sia fatta da gente preparata, perché altrimenti creiamo confusione. Dobbiamo avere della gente preparata. Costerebbe molto poco rispetto a quello che spendiamo per l'educazione, ma avremmo, certo, ma ci vuole del tempo. Se non cominciamo ce ne vorrà sempre di più, quindi cerchiamo di cominciare presto e cerchiamo di avere, perché purtroppo la nostra scuola è una scuola che ha molti difetti, perché è una scuola in cui la scienza non è presente. Se volete sapere se qualcosa fa bene o fa male, a chi lo chiedete? Lo potete chiedere alla filosofia? O lo potete chiedere all'arte? No, lo dovete chiedere alla scienza, perché la scienza è l'unico sapere che ha come conoscenza una metodologia per capire se qualcosa fa bene o fa male. Mentre invece oggi, non essendoci la scuola che insegna, tutti vanno a guardare su internet dove si ritrova tutto, l'opposto di tutto, e pensate a cosa succederà man mano che si sviluppa l'intelligenza artificiale, cosa diventerà il rapporto fra medico e paziente, che già oggi è complicato.
Quindi figuriamoci quando ci sarà l'intelligenza artificiale, tutti andranno a dire al medico quello che devono fare, o addirittura non ci andranno del tutto e faranno quello che dice l'intelligenza artificiale. Quindi c'è molto da fare, ma quello che, ultimo incitamento che vorrei fare è: ricordiamoci che tutto dipende da noi. Cioè noi non siamo degli esseri che stanno a guardare e ascoltare, noi dobbiamo essere degli esseri che fanno, degli esseri che determinano quello che bisogna fare, perché ci lamentiamo dei politici, ma chi elegge i politici? Siamo noi. È nostra responsabilità, non è responsabilità di qualcuno che non c'è, è la nostra responsabilità. E poi soprattutto quel 50% che non va neanche a votare dovrebbe fare sempre silenzio e invece parla, ma non dovrebbe avere neanche il diritto di parlare, perché non partecipa alla vita sociale. Votare è una cosa molto importante, perché è votare sapendo per chi si vota, sapendo e imponendo che chi viene eletto faccia quello che è importante per la salute pubblica. Quindi abbiamo molto da fare, perciò auguri a tutti di buona salute. Grazie tante. Alessandra, prego. Sì, adesso. Allora, io credo che se i pensieri facessero rumore, il rumore qui sarebbe assordante, perché credo che ognuno di noi stia pensando, rimuginando già a tante cose, perché abbiamo avuto tantissimi spunti di riflessione questa sera. Allora, il professor Garattini molto generosamente risponderà a alcune domande. Allora, io chiedo di prenotarsi, ecco, per alzata di mano, e poi io farò la spola con il microfono. Sì, certo. Vengo da dietro. Vorrei sapere perché ha detto che la solitudine è pari a 15 sigarette al giorno. Lo ha detto nel libro. Allora sì, io faccio volentieri esercizio, però magari ne raccogliamo alcune e poi il professore risponde. Non mi ricordo più chi aveva alzato la mano. Ah, scusa. Sì. Illustrissimo professore, ha dato dei dati, ha dato delle illuminazioni e dei bisogni. Lei partecipa al programma di eccellenza della Commissione Europea che è Horizon, il titolo leggo che è Share. Faciliti per cortesia l'arrivo del programma Horizon, faccia la replicabilità lei nell'eccellenza che è l'ospedale di Vittorio Veneto con il primario Agresta, con il 7° reparto di Vittorio Veneto, quindi faciliti questo dialogo perché qui abbiamo delle eccellenze, delle pubbliche amministrazioni che dialogano in maniera concertata, lo vediamo, una regione Veneto assolutamente presente e medici che lavorano assieme, quindi è il terreno dove Horizon con la Commissione Europea può fare il bis.
Grazie. Merita, penso che rispondo subito per dire che certamente è importante quello che dice, però la maggior parte delle persone non sanno quanto è complicato fare ricerca nel nostro paese, perché intanto mancano i soldi e purtroppo non si può fare ricerca se non ci sono soldi. Noi spendiamo la metà della media europea. Allora, per darvi un'idea, se noi dovessimo spendere per avvicinarci a quello che spende la Francia, dovremmo spendere 22 miliardi di euro in più all'anno. Questo vi dice la nostra differenza. Abbiamo metà della media dei ricercatori dell'Unione Europea, perché la maggior parte dei giovani scappano, vanno via, perché è difficile lavorare in Italia. Ci sono le eccellenze, ci sono dappertutto, ma non ci sono i soldi e c'è una burocrazia spaventosa. Pensate che per usare un topo, per degli studi, noi dobbiamo compilare almeno 50 pagine, dobbiamo passare attraverso 4 comitati: il comitato etico, il comitato del benessere animale, il comitato dell'Istituto Superiore di Sanità e il comitato del Ministero della Salute. E poi dobbiamo pagare una tassa, perché per fare degli esperimenti nell'interesse generale dobbiamo pagare una tassa. Ecco, questo vi dice perché la gente scappa. Quindi noi dobbiamo fare in modo che i nostri politici capiscano che la ricerca non è una spesa, ma è un investimento. Senza questo investimento saremo, ma soprattutto abbiamo bisogno di ricerca indipendente, perché oggi la maggior parte delle università fanno ricerca pagata dall'industria e quindi è una ricerca che ha la sua finalità. Quindi è molto importante, lei ha sottolineato un punto molto importante. Purtroppo per fare il tipo di studi che vi dicevo, e cioè quelli di confronto, e gli studi nelle donne, eccetera, non c'è una lira a disposizione. E invece è dove c'è bisogno di fare ricerca. Raccogliamo un'altra domanda. Buonasera. Buonasera professore. Volevo chiederle riguardo la malattia dell'osteoporosi se si può migliorare senza prendere quelle medicine che hanno tante controindicazioni. Ecco, io per esempio ho l'osteoporosi, prendo la vitamina D, cerco di mangiare tanta frutta e verdura, di camminare, di stare all'aria aperta. Ecco, però prendo anche la pastiglia per la tiroide, che so che non fa bene per le ossa, Eutirox. Lei cosa consiglia? Grazie. Vediamo. Sì, certo. Beh, questo è un problema in cui conosciamo molto poco, quindi non abbiamo grandi conoscenze perché ci sono pochi studi. Però quello che vi posso dire è che la vitamina D non serve a nulla, quindi non ha nessun significato, tant'è vero che le linee correnti dicono che non si dovrebbe fare nessun esame della quantità di vitamina D nel sangue, cosa che facciamo tutti i giorni, ma le linee nuove dicono non c'è bisogno perché non sappiamo qual è la concentrazione di vitamina D, però sappiamo da molti studi che trattare o non trattare con la vitamina D non cambia il numero di fratture. Quindi, e tenete presente comunque che se volete avere vitamina D basta stare un po' al sole e si prende tutta la vitamina D
di cui abbiamo bisogno. Poi però quello che succede soprattutto alle donne quando arrivano in menopausa è che fanno la MOC, questo tipo di analisi delle ossa, e di nuovo c'è una diminuzione della densità ossea che è fisiologica, perché mancando gli estrogeni diminuisce la densità ossea, quindi è fisiologica. Però tutti per fare qualcosa, il mercato, danno dei farmaci, e quindi sono molto diffusi i bisfosfonati, di cui il principale forse che viene utilizzato ha come principio attivo l'alendronato. Allora, sapete quanti pazienti bisogna trattare con l'alendronato? Quante pazienti dobbiamo trattare con l'alendronato perché una non abbia una frattura? 1000 persone. Cioè vuol dire che ne trattiamo 999 perché una non abbia una frattura. E poi questo farmaco, quelli che lo usano, sanno che dà parecchi effetti collaterali, anche abbastanza gravi. Allora, è come giocare alla lotteria. Questo dipende. Se io non gioco alla lotteria, quindi non prenderò mai un farmaco del genere, ma chi gioca alla lotteria magari, siccome gioca alla lotteria, può giocare anche a questo tipo di lotteria e non soltanto con il gratta e vinci. Ma però io penso che le uniche cose che si possono fare sono avere buone abitudini di vita, e quella è l'unica cosa che serve. Tutto il resto lo conosciamo poco, quindi io dico sempre: se non sappiamo che qualcosa fa bene, per la stessa ragione non sappiamo neanche se fa male, e quindi è bene, fin quando non sappiamo, non fare. E questo, diciamo, è quello che dobbiamo tenere presente. Vuole rispondere anche la signora che chiedeva delle sigarette? No, le sigarette ho detto che sono d'accordo, che non ho niente da dire, va bene, ho fatto bene a dirlo. Vado giù. Semplifichiamo la vita. Allora, ma lei fa esercizio fisico intanto. Buonasera. Volevo sapere cosa ne pensava, mi riferisco alle ultime elezioni americane di due giorni fa. Non ha vinto solo Trump, ha vinto anche Robert Kennedy Jr., nipote di John Fitzgerald, che l'hanno fatto fuori. E lui c'ha un pallino fisso che sono i farmaci, anche lui, e poi la buona dieta, il buon mangiare. E quello che non ho capito è il fluoro, che è il nemico che si insinua dentro i cibi. Se lei mi dà una chiarezza su questo argomento, non so se mi sono spiegato. E l'altra cosa che le volevo dire: lei ha parlato contro il tabacco, e Bacco, tabacco e Venere dicevano. Quest'ultimo come influisce con quanto da lei detto in conferenza? Grazie, mi scusi. Allora, per quanto riguarda il cibo, quello che ho capito dalla sua domanda, no. No, non c'è problema. Abbiamo detto che fa bene. Se ho capito bene, chiede che cosa c'è che non va bene nel cibo. E questa è la domanda? Allora, quello che non va bene è quello che ho cercato di dire, cioè l'eccesso di carne e l'eccesso di formaggi e l'eccesso di materiale purificato. Dobbiamo utilizzare per esempio del pane integrale. È meglio utilizzare la pasta integrale, cioè perché abbiamo delle fibre che aiutano a assorbire del materiale pericoloso. Quindi questi sono alcuni dei principi. E poi, come ho detto, dobbiamo evitare
di utilizzare il cibo troppo processato. Tutti gli insaccati sono dei cibi molto processati. Ora, non vuol dire che vanno aboliti, vanno utilizzati con buon senso. Cioè, uno non deve mangiare tutti i giorni prosciutto perché non ha altro a disposizione. E fra l'altro teniamo presente che sono i poveri quelli che hanno maggiori problemi con l'alimentazione, perché comprano cose che costano poco, e se costano poco molto spesso sono dei prodotti conservati, dei prodotti molto processati, e quindi prodotti che diminuiscono la durata di vita. Quindi io penso che questo sia quello che dobbiamo sapere. Voi qui, vivendo in questa zona, avete la possibilità di avere la maggior parte del cibo a chilometro zero, quindi di averlo in buone condizioni. Chi vive in città ha un po' più difficoltà, però appunto bisogna cercare di non utilizzare troppi cibi che sono conservati. Questo è fondamentale, e lo sappiamo, diciamo, da tanti dati della letteratura scientifica. Mi pare di aver detto. Complimenti professore, complimenti vivissimi, perché ci ha dato una lezione. Tutte le cose che ha detto sono ovviamente condivisibili, e quotidianamente io cerco di portare lo stesso verbo che lei ha usato adesso. Però voglio farle una proposta: perché non ci scriviamo i 10 comandamenti di Silvio Garattini e così li pubblicizziamo, e la cosa non resta qui ma la pubblicizziamo in Italia, al carosello. No, ma ci sono parecchi libri in cui abbiamo messo per esempio un libro è Prevenzione e Rivoluzione, che è un libro in cui cerchiamo di mettere questo tipo di considerazioni. Abbiamo scritto come Mario Negri un libro, La medicina penalizza le donne, per sottolineare l'importanza. E l'ultimo libro, che è Vivere bene, è un libro che è stato fatto per pubblicizzare e far conoscere i tipi di attività fisica e il rapporto dell'attività fisica con le malattie. Quindi c'è già, però certamente tutti dobbiamo fare il più possibile per fare in modo che la gente conosca. Ma il problema è che in realtà tutti lo sanno quello che bisogna fare. Il problema, diciamocelo chiaramente, lo sappiamo, poi dopo troviamo gli alibi, la dieta, la comincio lunedì, però quale lunedì? Dopo le vacanze, ma le vacanze non finiscono mai, cioè, e poi abbiamo tanti alibi che utilizziamo quindi dobbiamo soprattutto, secondo me, fare riflessioni dentro di noi e prendere delle decisioni, e le decisioni implicano molto spesso volontà, quindi a scuola non ci insegnano come sviluppare la volontà, ma la volontà è fondamentale per risolvere molti di questi problemi. Due. Allora, le ultime 2 domande, così poi lasciamo il professore. E abbiamo un ragazzo laggiù che si era prenotato. Buonasera professore. Il raggiungimento della sua veneranda età è sicuramente frutto della vita sana che ha fatto, dell'alimentazione, dell'igiene alimentare in genere. Ci lasci con una informazione personale. Lei cosa mangia? Io mangio poco. Noi
a mezzogiorno prendo una spremuta d'arancia e cerco di mangiare poco anche la sera. Quindi mangiare poco, però mangiare poco vuol dire non lasciarsi illudere da molte delle cose che si dicono in giro, perché mangiare poco vuol dire alla fine della giornata fare il conto di quante calorie abbiamo preso, e che uno mangi 2 volte, 3 volte, 5 volte al giorno, quello che è importante è la somma. Per esempio adesso c'è la moda dell'intermittente, aspettare 12 ore fra un cibo e fra un pasto e l'altro. Allora vi prendo qualche minuto, ma è apparso proprio in questi giorni un lavoro scientifico in cui hanno fatto una cosa di questo genere. Hanno preso 150 persone e che avevano come scopo quello di mangiare una volta ogni 12 ore, quindi che facevano questo cibo intermittente molto propagandato. Agli altri poteva mangiare quello che volevano, però a tutti per 6 mesi hanno dato la stessa quantità e lo stesso tipo di cibo. Alla fine non c'era nessuna differenza, perché quello che contava è quanto mangiavi. Se dai a tutti la stessa quantità non cambia nulla. Che tu faccia l'intermittente, che tu mangi al mattino, che tu mangi alla sera, che tu mangi 5 volte, non cambia nulla. Quindi l'importante è veramente mangiare poco. Io ho avuto anche forse un po' di formazione, perché essendo vissuto nel periodo della guerra, diciamo dell'ultima guerra, e ho avuto la carta nonaria, e quindi ci davano 100 grammi di pane al giorno, un po' ricco anche di paglia, quindi c'erano molte fibre, ci davano poca carne alla settimana, e quindi questo probabilmente è stato anche utile per abituarci a non mangiare troppo. Però diciamo, ripeto, è molto importante la quantità totale della giornata. Poi non bisogna essere ossessivi, uno una volta ogni tanto può fare anche una buffata, ma deve essere una volta ogni tanto, non tutti gli weekend. Quindi questo è importante, insomma, non è facile, perché bisogna abituarsi a gustare le cose buone in piccola quantità, e questo teniamo presente, che anche l'abitudine a mangiare tanto è una forma di tossicodipendenza, perché è una forma di dipendenza. Uno, per non farlo, deve esercitare la sua volontà, come la deve esercitare per non prendere la cannabis o la cocaina. Quindi è la stessa cosa. C'era la signora che voleva, lo do io. Buonasera. Io mi occupo di diagnostica, essendo un medico radiologo, e ho a che fare prevalentemente col sesso femminile, perché mi occupo nell'ambito della senologia. E la domanda che mi viene frequentemente rivolta dalle signore è per quanto riguarda la terapia ormonale sostitutiva. In questi ultimi anni ha preso molto, diciamo, piede, soprattutto dal punto di vista della ginecologia, dove i ginecologi, un po' a mio avviso, e non me ne vogliono i colleghi ginecologi, spingono su questa terapia ormonale, ecco, nella fase della terapia ormonale sostitutiva, quindi in menopausa. Cosa ne pensa? È in qualche modo necessaria e importante quando i sintomi sono molto gravi e quindi determinano una cattiva qualità di vita. Però ha ragione lei, c'è un abuso, c'è un eccesso di impiego anche dove non è strettamente necessario. Addirittura ho visto, perché spesso ci sono molte persone che mi scrivono per avere consigli, ho visto persone che mi hanno scritto dicendo: ho avuto questo tipo di terapia ormonale, ma io non ho nessun problema, cioè non è che abbia le caldane o che abbia
problemi vasomotori o non riesco a dormire perché sono in menopausa. Sono normale, però me l'hanno prescritto e quindi bisogna stare molto attenti, cioè serve, che un po' è la storia dell'impiego dei farmaci, cioè non bisogna essere contrari ai farmaci. I farmaci sono importanti, però vanno usati quando veramente servono, non perché spero che vanno usati quando sono sicuro che mi fa bene, e sono sicuro che per farmi bene non devo essere uno dei 100 che vengono trattati inutilmente. Questo è il concetto da mantenere ed è quello che dovremmo avere, ed è quello che ci dovrebbero insegnare a scuola, ma purtroppo nessuno ce lo insegna. Allora, sì. Allora, vista la giovane età e visto che ha alzato la mano un po' di tempo fa, facciamo l'ultimissima domanda e poi dobbiamo lasciare andare il professor Garattini. Buonasera professore, se mi posso permettere, volevo chiederle quasi di commentare una delle affermazioni che mi è sempre stata fatta, magari fino a quando ero anche bambino, secondo cui alzo la voce, secondo cui noi giovani, noi ultimi nati, sto parlando anche dagli anni 2000 in poi, ma poi il discorso ovviamente si fa generale, abbiamo una probabilità molto alta di arrivare ad essere centenari in un remoto futuro. Prendendo in considerazione questo e trattandolo dal punto di vista dello stile di vita, che è quello che secondo me è il fattore più importante, quanto conta secondo lei in una società che come questa punta sempre più che si basa sempre più sul mercato per quanto riguarda l'alimentazione o che comporta anche un aumento della sedentarietà semplicemente nello stile di vita delle persone, quanto conta la responsabilità individuale del singolo individuo e soprattutto quanto conterà nel futuro per poter affermare che noi giovani potremo arrivare a 100 anni, considerando anche quella che è stata la sua lunga esperienza e soprattutto la coerenza del suo stile di vita. È una domanda molto importante, come tutte le domande importanti è difficile rispondere. In realtà quello che lei dice è molto importante, perché stiamo facendo come società troppo poco per aiutare i giovani. Non facciamo quasi niente e lasciamo che i giovani continuino a fumare, e adesso fumano anche i 12enni e i 13enni e lasciamo che lo facciano, anzi magari molti danno la carta d'identità perché possono andare a prendere le sigarette dalle macchinette. Lasciamo che bevano, che vadano ai ristoranti dove bevono quello che vogliono, e non li educhiamo e non chiediamo che la scuola, ci sono le associazioni dei genitori che parlano e che partecipano alla gestione della scuola. Io non ne conosco che premano perché ci sia un insegnamento della salute nella scuola. Quindi c'è molta responsabilità che abbiamo tutti noi, nonni, padri, madri, tutti noi abbiamo responsabilità, perché i giovani saranno meglio di noi se li aiutiamo a essere meglio di noi, ma stiamo facendo molto poco. Professore, direi di chiudere, se no il dottor Agresta si arrabbia con me, quindi no, nel senso, innanzitutto volevo ringraziarla perché ci ha dato le indicazioni per come aiutarci per la salute, ma come aiutare anche il sistema sanitario nazionale soprattutto, quindi dobbiamo fare qualcosa anche per questo sistema e noi siamo i soggetti attivi.
Io ringrazio tutti per la partecipazione, ho visto arrivare anche il sindaco di Conegliano Fabio Chiesco, lo ringrazio per essere presente, ringrazio ancora il dottor Agresta e tutto lo staff di chirurgia, ringrazio i dottori presenti e ringrazio tutti quanti e veramente di nuovo grazie di cuore al professor Silvio Garattini. Grazie.